Andiamo. In gran forma. Vera andiamo qui. Vera andiamo qui al fiume. Andiamo a fiori al fiume. Sì andiamo a buttare. È bello vedere. Sì andiamo. È bello vedere. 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 Grazie. È bello vedere. È bello vedere. È bello vedere. Sono un'性geo. È bello scука. È, èoperano scatto. È bello scatto. È bello scatto. Ho progúlto uno scatto. È a bici. We per bo Gig Dio秋ani. Sì, sì. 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 Sì, sì.